Io sono Mia Ciao Mia! Sto facendo la guardia agli unicorni Sì, lo so Non è fantastico È una bella sfida perché bisogna stare sempre attenti e la sera fa molto freddo ma sono così felice È la prima volta che sono tanto felice Io non ti ho mai visto così felice prima d'ora Infatti è così C'è voluto un po' prima che fossi a mio agio ma adesso mi sento davvero a casa Ma riguardo alla tua vera casa so che non ricordi bene da dove... Mi è tornata la memoria Ora ricordo tutto Provengo da un'isola che si trova oltre le coste meridionali di Centopia ma lì non c'è nulla per me e non desidero affatto tornarci Ma scusa... Mi aiuti a fare la guardia? Veramente sono qui per darti questo Oh! Wow! Non ci credo! Un anello dell'amicizia per me Mo e Yuko e io vogliamo che tu entri a far parte di questa squadra È bellissimo! Grazie mia! Oh sì! Yuppie! Yuhuu! Yuko e Mo hanno ragione L'avevo giudicata male Guarda! È bello, vero? Attento a dove mette gli zoccoli, stupido cavallo! Violetta! Cosa? Che cosa hai detto? Sei davvero tu! Non riesco a crederci Ma come hai fatto? Per tutto questo tempo? Io non so di cosa tu stia parlando Vada Mo Prima tu, Miri Mostra a Scrobit e Flo come si prende la medicina Come ti senti? Oh no! Che succede? Non preoccuparti, Lasita Sono sicura che sta bene Cassandra non sbaglia mai una pozione Su, svegliati, Miri! La farfalla di Mia Voi andate avanti Io chiamo Simo Buona idea, Lasita Lui sa cosa fare Ci vediamo presto Vada, Simo Non preoccuparti, Miri Ho chiamato aiuto Aspetta! Violetta! Fermati! Dove stai andando? Smettila di seguirmi Ammettilo Tu sei Violetta E allora? Com'è possibile? Come sei arrivata? Io ho un pezzo del tuo braccialetto L'ho messo come collana E arrivavo qui ogni volta che ci venivi tu Ma ora non la indosso più Perché non voglio tornare indietro Ma tu devi tornare Non puoi restare qui No Non tornerò mai più Centopia mi ha cambiata molto E il meglio È questo il mio mondo Oh no! Che c'è? Sono bloccata Siamo nei campi di erba appiccicosa Dammi una mano Promettimi che da ora ti fiderai E che non rivelerai il mio segreto a nessuno Mi fiderò se mi aiuti e dici la verità a Yuko e Mo No! Gliela dirai o lo farò io No! Non lo devono sapere Si fidano di me e mi odieranno Se sanno che ho mentito Intanto aiutami Ne parleremo dopo Violetta! Violetta! Sei pronta a seguirmi a Centopia? Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti.